The sermon, Be Certain of God, has been delivered by Brother William Marion Branham, Sunday morning, January 25, 1959, at the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana, USA. Il sermone Siate certi di Dio è stato predicato dal fratello William Marion Branham la domenica mattina del 25 gennaio 1959 al Tabernacolo Branham in Jeffersonville, Indiana, Stati Uniti d'America. And it reads like this, and Elijah the Tishbite, who was an inhabitant of Gilead, said unto Ahab, As the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these 3 years, but according to my word. Ed essa dice così, ed Elia il Tisbita, un abitante di Galad, disse ad Acab, Come è vero che vive il Signore, il Dio di Israele, alla cui presenza io sto, non ci sarà né rugiada né pioggia in questi 3 anni, se non alla mia parola. And the word of the Lord came unto him, saying, Get thee hence, and turn thee eastward, and hide thyself by the brook Cedrith. Cherith, I meant to say. That is before Jordan. And it shall be that thou shalt drink of the brook, and I have commanded the ravens to feed thee. Poi la parola del Signore gli fu indirizzata, dicendo, Vattene da qui, volgiti verso oriente, nasconditi presso il torrente Cherith, Cherith intendevo dire, che si trova di rimpetto al Giordano. Tu berrai dal torrente, e io ho comandato ai corvi che ti diano da mangiare. So he went and did according to the word of the Lord, for he went and dwelt by the brook Cherith, that is before Jordan. And the ravens brought him bread and flesh in the morning, and bread and flesh in the evening, and he drank of the brook. Così egli partì e fece secondo la parola del Signore. Andò e si stabilì presso il torrente Cherith, che si trova di rimpetto al Giordano. I corvi gli portavano pane e carne al mattino e pane e carne alla sera, e beveva dal torrente. And it came to pass after a while that the brook dried up, because there had been no rain in the land. And the word of the Lord came unto him, saying, Rise and get thee to Zarephath, which belongeth to Zidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. Dopo un po' di tempo il torrente si seccò, perché non veniva pioggia sul paese. Allora la parola del Signore gli fu indirizzata, dicendo, Levati e va a stabilirti a Sarepta dei Sidoni, perché là ho ordinato a una vedova di provvederti da mangiare. So he rose and went to Zarephath. And when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there gathering of sticks. And he called to her and said, Fetch me, I pray thee, a little water in a vessel, that I may drink. Egli dunque si levò e andò a Sarepta. Come giunse alla porta della città, ecco lì una vedova che raccoglieva legna. Egli la chiamò e le disse, Va a prendermi un po' d'acqua in un vaso, perché possa bere. And as she was going to fetch it, he called to her and said, Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thine hand. And she said, As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but a handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. And behold, I am gathering 2 sticks, that I may go in and dress it for me and for my son,
that we may eat it and die. Mentre essa andava a prenderla, la chiamò e disse: portami anche un pezzo di pane. Ella rispose: come è vero che vive il Signore, il tuo Dio, pane non ne ho, ma solo una manciata di farina in un vaso e un po' di olio in un orcio. Ed ora sto raccogliendo due pezzi di legna per andare a prepararla per me e per mio figlio. La mangeremo e poi moriremo. And Elijah said unto her, fear not, go and do as thou hast said, but make me thereof a little cake first, and bring it to me, and after make for thee and thy son. Elia le disse: non temere, va e fa come hai detto, ma fanne prima una piccola focaccia per me e portala a me, quindi ne farai per te e tuo figlio. For thus saith the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. Poiché così dice il Signore, il Dio di Israele, il vaso della farina non si esaurirà e l'orcio dell'olio non diminuirà fino al giorno che il Signore manderà la pioggia sulla terra. And she went in and did according to the saying of Elisha. And she and he and her house did eat many days. And the barrel of meal wasted not, neither did the cruse of oil fail, according to the word of the Lord which was spoken by Elijah. Così ella entrò e fece secondo la parola di Eliseo, e mangiarono lei e lui e la sua famiglia per parecchio tempo. Il vaso della farina non si esaurì e l'orcio dell'olio non calò, secondo la parola che il Signore aveva pronunciato per mezzo di Elia. For this morning's talk, just before going overseas, I have chosen a text of this: be certain of God. Per il discorso di stamattina, proprio prima di andare oltreoceano, ho scelto un argomento di questo: siate certi di Dio. And now, Lord, bless thy word as it goes forth. And may the Holy Spirit capture our minds and our thoughts and prepare us for his visitation as we have asked him to come. Ed ora, Signore, benedici la tua parola mentre procede, e possa lo Spirito Santo catturare le nostre menti e i nostri pensieri e prepararci per la sua visita, poiché gli abbiamo chiesto di venire. For we do not come to the house of the Lord to be seen or to see, but to learn of thee, and to know of thy nature and thy way and thy causes, that we might be able to face the problems of life with a real assurance, being certain of God. Grant it, Lord, in Jesus' name we ask it. Amen. Poiché non veniamo nella casa del Signore per essere visti o per vedere, ma per apprendere di te e per conoscere la tua natura e la tua via e le tue cause, per poter essere capaci di affrontare i problemi della vita con una vera sicurezza, essendo certi di Dio. Concedilo, Signore. Lo chiediamo nel nome di Gesù. Amen. It must have been a dreadful morning. It was so hot and dusty. And people was in the streets starving, and the earth was so hot it was ready to burn. All this was the reflection of their sins and their moral decay. Deve essere stato un mattino spaventoso. Era così caldo e polveroso, e le persone erano per strada, morivano di fame,
e la terra era così rovente da essere pronta a bruciare. Tutto questo era il riflesso dei loro peccati e della loro decadenza morale. You see, Ahab was reigning in Israel at the time, or over Israel, and he was the wickedest of all the kings of Israel. There had been no king as wicked as Ahab, for he being taught and knowed better, he failed not to continue to displease God in everything that he did. Vedete, Acab regnava in Israele in quel tempo, ovvero sopra Israele, e fu il re più empio di tutti i re di Israele. Non c'era stato re tanto empio quanto Acab, poiché egli, essendo ammaestrato ed avendo più buon senso, non mancò di continuare a dispiacere Dio in tutto ciò che faceva. Although he had a great military system, and the people had become very prosperous under his reign, but yet you cannot displease God and expect to get by very long. Nonostante avesse un gran sistema militare e le persone fossero divenute molto prospere sotto il suo regno, tuttavia non si può dispiacere Dio e aspettarsi di cavarsela ancora per molto. And then in his wedding, instead of marrying among his own people, he went over and married a sinner, an idolater, worship of idols. He married Jezebel, and she was not a believer. E così, nel suo matrimonio, anziché sposarsi in mezzo alla sua gente, andò a sposarsi una peccatrice, un'idolatra, adoratrice di idoli. Sposò Jezebel, e lei non era una credente. And no believer should ever marry an unbeliever under no circumstances. Should always marry believers. E un credente non dovrebbe mai, per nessuna ragione, sposare un non credente. Dovrebbe sempre sposare dei credenti. But Ahab had done this evil thing. No doubt but what Jezebel was a beautiful woman. And he had fell for what she looked like instead of what she was. That so many people make that same mistake to this day. Ma Acab aveva fatto questa azione malvagia, e non c'è dubbio che Jezebel fosse una donna bella. E lui si era innamorato dell'aspetto che lei aveva anziché di quel che essa era. Ci sono così tanti che anche oggi fanno quello stesso errore. And she had brought idolatry in the nation, among the people. And the people, the priests, their ministers, had fell victim to this great popular demand. Ed ella aveva portato l'idolatria nella nazione, in mezzo al popolo, e il popolo, i sacerdoti, i loro ministri, erano caduti vittime di questa grande richiesta popolare. And it's the very picture of our country today. We have fallen under the popular demand. No doubt that the priests thought it would be all right as long as their government okayed it. But I don't care what the government okays. It's got to be what God okays. E oggi è lo stesso quadro della nostra nazione. Siamo caduti sotto la richiesta popolare. Non c'è dubbio che i sacerdoti pensassero che ciò sarebbe andato bene fin tanto che il loro governo l'approvava. Ma non mi importa di quello che approva il governo. Deve essere quello che Dio approva. And the people thought that it would be all right if they anticipated in some of their worldly things. And one might ask me to retrace what I have just said, that it was a very likely picture of today. E il popolo pensava che sarebbe stato buono pregustare alcune delle loro cose mondane. E qualcuno potrebbe chiedermi di ritrattare quello che ho appena detto.
che ciò era un quadro molto simile ad oggi. We may not think that we are idol worshippers, but we are. And the government endorses it. People today are idol worshippers because they worship idols. Some of them worship movie stars for idols. Some worship money for idols. And some worship television stars as idols. But all that you put before God is an idol. Let it be whatever it may be. Forse noi non pensiamo di essere adoratori di idoli, ma lo siamo, e il governo appoggia ciò. Le persone oggi sono adoratori di idoli, perché esse adorano idoli. Alcuni adorano le stelle del cinema come idoli, alcuni adorano i soldi come idoli, e alcuni adorano le stelle della televisione come idoli. Ma tutto ciò che mettete prima di Dio è un idolo, qualunque cosa sia. Even the Satan, our great adversary, is such a smart one, until he even put sometimes the church before God. Anche per Satana, il nostro grande avversario, è talmente furbo tanto che alcune volte mette persino la Chiesa prima di Dio. You might have a great church. It may be a great building, or it may be a great denomination, and again it may be a great congregation, but let nothing come before God in your heart. Anything before God is an idol. Potreste avere una chiesa grande, forse è un grande edificio, o forse è una grande denominazione, e ancora forse è una congregazione grande, ma non permettete che nel vostro cuore nulla venga prima di Dio. Qualsiasi cosa è prima di Dio è un idolo. And these people knew that they wasn't spiritual like they used to be under the reigns of other kings, and they thought just because they was a religious nation that everything would be all right. And that's the way we have come to that place also. E queste persone sapevano di non essere spirituali come una volta sotto i regni degli altri re, e pensavano che solo perché erano una nazione religiosa che tutto sarebbe andato bene. Ed ecco la maniera in cui anche noi siamo arrivati a quel punto. Some months ago I was talking to a very fine friend of mine. And he said, Brother Branham, I believe that you pin this United States down too close. Alcuni mesi fa stavo parlando ad un ottimo amico mio ed egli diceva, Fratello Branham, io credo che tu trafigga fin troppo questi Stati Uniti. He said, you're always roaring out the sin and how God is going to punish this nation. I said, he's got to do it in order to be just. Disse, tu gridi sempre al peccato e come Dio punirà questa nazione. Io dissi, egli deve farlo allo scopo di essere giusto. He said, but Brother Branham, you forget that this nation was founded upon the scriptures. And our forefathers came here and God gave us this heritage. And we are a religious nation. Egli disse, ma fratello Branham, tu dimentichi che questa nazione fu fondata sulle scritture e i nostri antenati vennero qui e Dio ci diede questa eredità e noi siamo una nazione religiosa. I said, that is true. Oh, love it, and no one knows how I appreciate this nation. But look, my brother. Israel also was chosen of God. And he sent her prophets and great men. But God cannot stand sin. Dissi, tutto ciò è vero, e nessuno sa quanto io apprezzi questa nazione.
Ma guarda, fratello mio, anche Israele fu scelta da Dio, e lui le inviò profeti e grandi uomini, ma Dio non può sopportare il peccato. He made Israel reap every grain they sowed. And if he made Israel reap what she sowed, he'll make us reap what we sow. He is no respecter of person. Egli fece sì che Israele raccogliesse ogni granello che seminò, e se fece raccogliere ad Israele ogni granello che seminò, egli farà raccogliere a noi ciò che abbiamo seminato. Egli non fa favoritismi. And we've got to the place to think that because we're resting upon what our forefathers did, or what upon our great founders of our churches, what their great sacrifice was to God, which is all right and so much appreciated. E siamo arrivati al punto di pensare che, poiché riposiamo su quello che compirono i nostri antenati, o su quello che i nostri grandi fondatori delle nostre chiese, quello che il loro grande sacrificio fu per Dio, il che va bene ed è tanto apprezzato. But we cannot draw salvation from what they did. Amen. Salvation is an individual affair between every person and God. Not with our nation, with our church, but with ourselves before God we answer. Ma noi non possiamo trarre salvezza da quello che compirono loro. La salvezza è un affare individuale tra ogni persona e Dio, non sulla nazione. Con la nostra Chiesa, ma noi stessi rispondiamo davanti a Dio. It's come to the place in our country until in the midst of the most spiritual people that we have. You go to spiritual men and women and you find in their heart that there's something lacking. Nel nostro paese si è arrivati al punto che in mezzo alle persone più spirituali che abbiamo, se andate da uomini e donne spirituali, e scoprirete che nel loro cuore c'è qualcosa che manca. We have been in the last few weeks, I've been going over some of these things, and finding that in the man that I thought was the kernel, yet I find that they're putting emphasis upon temporal things. Going around and saying, God gives me the biggest so-and-so. God gives, you're bluffing. Noi abbiamo nelle ultime settimane, ho esaminato alcune di queste cose e ho scoperto che negli uomini che io pensavo fossero più schietti, eppure scopro che essi mettono enfasi sulle cose temporali, vanno in giro e dicono, Dio mi dà il più grande questo e quello. Dio ha dato. State bluffando. Great material things don't always rest in God's will. God makes the rain to fall on the just and the unjust. But what the world needs today is not a bluff of faith to try to bluff yourself into something and call it spiritual. Le grandi cose materiali non sempre si trovano nella volontà di Dio. Dio fa cadere la pioggia sui giusti e sugli ingiusti. Però quello di cui oggi il mondo ha bisogno non è un inganno di fede nel cercare di ingannare voi stessi in qualcosa e chiamarla spirituale. Sometimes faith will do great miracles and still doesn't come from a spiritual heart. Did not our Lord say, many will come to me that day and say, have not I did this and that in your name? Alcune volte la fede compirà grandi miracoli e tuttavia non viene da un cuore spirituale. Il nostro Signore non lo ha detto? Molti verranno a me quel giorno e diranno, non ho io fatto questo e quello nel tuo nome? And I will confess to them, depart from me, you workers of iniquity. What is iniquity? It's something that you know to do right and don't do it. I never knew you, he will say. And we're living in that day. E io confesserò loro,
Dipartitevi da me, voi operatori di iniquità. Cos'è l'iniquità? È qualcosa che voi sapete come fare nel modo giusto e non lo fate. Non vi conobbi giammai, dirà lui. E stiamo vivendo in quel giorno. What we need today is not a lot of material things. We have that. We don't need greater churches. We don't need greater congregations. We don't need more on radio and on television. We don't need so many more of these things. Ciò di cui abbiamo bisogno oggi non è di tante cose materiali. Ce l'abbiamo. Non abbiamo bisogno di chiese più grandi. Non abbiamo bisogno di congregazioni più grandi. Non abbiamo bisogno di altro alla radio e alla televisione. Non abbiamo bisogno di così tante altre cose. But what we need today to be spiritual is a person that will humble themselves before God if they haven't got a penny. And will pray till that spirit within him is satisfied with the goodness of God, and a revival takes place on the inside of their heart. That changes their attitudes and atmosphere that they live in. Ma quello di cui oggi abbiamo bisogno per essere spirituali è una persona che si umilierà dinanzi a Dio, sebbene essi non abbiano un centesimo, e che preghino fino a che quello spirito dentro di loro sia soddisfatto con la bontà di Dio, e un risveglio avrà luogo dentro il loro cuore, che muta le loro attitudini e l'atmosfera in cui vivono. You might not have a pair of shoes on your feet. You might be dressed in rags, but something in your heart singing the melodies of God. Hallelujah. Rather have it than all the money in the world. Potreste non avere un paio di scarpe ai piedi, potreste essere vestiti di stracci, ma qualcosa nel vostro cuore canta le melodie di Dio. Preferisco avere ciò anziché tutto il denaro nel mondo. Oh, amen. So you can't say that natural things is always a sign of God's blessing. David spoke that to the Lord, and he'd seen the wicked spread forth his like a great bay tree. Così non si può dire che le cose naturali siano sempre il segno della benedizione di Dio. Davide disse questo al Signore, che egli aveva visto l'empio distendere le sue come un grande alloro. But God asked him, did you ever consider him at the end? Ma Dio gli chiese, l'hai mai considerato alla fine? No matter how good our clothes we wear, how much we have to eat, that isn't what goes in the presence of God. This body that we dwell in perishes regardless of how it's taken care of. But it's the soul that's in man. It's a condition of the spirit that moves into the presence of the living God. Non importa quanti vestiti buoni indossiamo, quanto abbiamo da mangiare, non è quello che è accettabile nella presenza di Dio. Questo corpo nel quale dimoriamo perisce, indipendentemente da quanto ce ne curiamo, ma si tratta dell'anima che è nell'uomo, è la condizione dello spirito che si muove nella presenza dell'Iddio vivente. But we take things for granted. We think that just because that we are a nation, so had Ahab and all of Israel in that day had taken things for granted that everything was all right. Ma noi diamo tutto per scontato. Pensiamo che soltanto per il fatto che siamo una nazione, così diede Acab e tutto Israele in quel giorno diedero per scontato che tutto andasse bene. Their priests and preachers had tried to tell them all is well, everything's just fine. I loro sacerdoti e predicatori avevano cercato di dir loro va tutto bene, tutto è a posto. But they had one. He cried out against the wrong thing, because this one knew that a holy God could not be satisfied with modern trends of an unholy religion. Ma ce n'era uno, egli gridava contro la cosa errata,
perché costui sapeva che un Dio santo non poteva essere soddisfatto con delle tendenze moderne di una religione impura. So does the God of heaven remain the same today? And all of our efforts and big things that we're trying to do, God will never be pleased outside of an entire sanctified life before Him. Così l'Iddio del cielo rimane il medesimo oggi. In tutti i nostri sforzi e le grandi cose che cerchiamo di fare, Dio non si compiacerà mai al di fuori di una vita interamente santificata davanti a Lui. We might build schools and shrines and tabernacles. We might have organizations. We might do great things. But yet God won't be satisfied until the human soul becomes a sanctified on the altar of God, consecrated for the works of God, and you don't find that no more. Potremmo costruire scuole, santuari e tabernacoli, potremmo avere organizzazioni, potremmo fare grandi cose, eppure Dio non sarà soddisfatto finché l'anima umana non diviene santificata sull'altare di Dio, consacrata per le opere di Dio, e questo non si trova più. You find our prayer meetings are so weak, just about a minute of prayer, jump into bed. We find out that happens about once or twice a day. When all of us are guilty. Trovate che le nostre riunioni di preghiera sono così deboli. Solo circa un minuto di preghiera si salta nel letto. Scopriamo che quello accade circa uno o due volte al giorno, quando tutti siamo colpevoli. Our nation morally is decaying. We've got Billy Grimm's and Oral Roberts's everywhere. La nostra nazione moralmente sta decadendo. Ovunque abbiamo dei Billy Graham e degli Oral Roberts. But until there comes a thirsting in the heart of America to bring it back to a living God again, to a living experience, to an undying faith in a living God. We're only beating our brains, as it would say, out. Ma fin quando non viene una sete nel cuore dell'America per portarla di nuovo indietro ad un Iddio vivente, ad una vivente esperienza, ad una fede immortale nell'Iddio vivente, stiamo soltanto scervellandoci, come si suol dire. We might walk with our chest out, with our collars turned in the back, and walk down the street and desire to be called Doctor or Reverend. Potremmo camminare con il petto in fuori, con i colletti girati indietro e scendere per la strada e desiderare di essere chiamati dottore o reverendo. We might pastor the greatest churches there is in the land. And we might be as pious as we can be that no man can put a finger on our lives. Potremmo essere pastori delle più grandi chiese che ci sono nel paese e potremmo essere il più pii possibile, tanto che nessuno può puntare un dito sulla nostra vita. But until that soul that's on the inside of us is on fire for God, until something in there that's yearning after Him, like the heart panteth for the water brook, my soul thirst after Thee, O God. Until we get to that type of an experience. Ma fin tanto che quell'anima che dentro di noi non è in fiamme per Dio, fin tanto che è qualcosa là dentro, quella brama di Lui, come il cervo agogna in rivi d'acqua, l'anima mia brama te, oh Dio, fino a che non raggiungiamo quel tipo d'esperienza. Therefore communism and so forth will gain the grounds as they're doing, and all the journeying that we can do will never stop it. It's predicted to come, but God is calling to His church. Perciò il comunismo e così via guadagnerà terreno come stanno facendo, e tutte le unioni che riusciamo a fare non lo fermeranno. È predetto che avverrà, ma Dio sta chiamando la sua chiesa. How? That this little woman must have been of the caliber of Elijah. Because usually your action shows what you are. And again, she had been chosen to entertain God's prophet. Remember, she was a Gentile, not a Jew. Come deve essere stata del calibro d'Elia questa piccola donna? Perché di solito le vostre azioni mostrano quello che siete. E ancora, lei era stata scelta per ospitare il profeta di Dio,
Ricordate, lei era una gentile, non una giudea. And the land was burning up. And no doubt that this little woman, being of that caliber, being of the believer type, for we see that God would not have called to her if she hadn't been a worthy one to entertain God's prophet. For he would have never sent his prophet to a house that was unworthy. E il paese stava bruciando, e non c'è dubbio che questa donna, essendo di quel calibro, essendo il tipo di credente, poiché noi vediamo che Dio non l'avrebbe chiamata se lei non fosse stata degna di ospitare il profeta di Dio, perché egli non avrebbe mai mandato il suo profeta ad una casa che fosse indegna. It was not his choosing, it was God's choosing. It wasn't her bidding him, it was God bidding him. Non fu la sua scelta, fu la scelta di Dio. Non fu lei che glielo comandò, fu Dio che glielo ordinò. He had been placed by a brook. The ravens were feeding him. But it was God's command for something to take place, and God surely went to a believer of the same nature of Elijah. Egli era stato piazzato vicino ad un torrente, i corvi lo cibavano, ma fu il comando di Dio affinché avesse luogo qualcosa, e Dio certamente si recò da una credente della stessa natura di Elia. She was a widow woman, and we all know what she, a widow woman, would have went through with her husband dead and a young boy to raise. Lei era una vedova, e noi tutti sappiamo quel che lei, una vedova, avrebbe passato con suo marito morto ed un giovanotto da crescere. And in the lands there they depended on their crops. They didn't have projects as we have today and defense plants. They depended on their crops. E là in quel paese essi dipendevano dai loro raccolti. Non avevano dei progetti come ce li abbiamo oggi e i piani per la difesa dipendevano dai loro raccolti. And because the iniquity of the people and their moral decaying had brought a drought on the land, here they was all starving and dying. E perché l'iniquità della gente e la loro decadenza morale aveva portato una siccità nel paese, qui essi erano tutti affamati e stavano morendo. And then we find that no doubt she had prayed night after night, all night, as she begins to see that meal barrel going down, down, down. E dunque troviamo senza dubbio che lei aveva pregato notte dopo notte, tutta la notte, mentre iniziava a vedere che il vaso si esauriva sempre, sempre di più. And it must got to a place that there was not even another cup full of meal in the barrel. All she had was just a little handful. E deve essere arrivato il punto in cui nel vaso non c'era nemmeno un'altra tazzina di farina, e tutto quello che aveva era solo una piccola manciata. Death was coming right into the gate at her door. For there was no way of getting any more. The whole nation was starving. La morte stava entrando dritta per il cancello per la sua porta, poiché non c'era maniera di comprarne dell'altra. Tutta la nazione stava morendo di fame. And the oil was just a good spoonful left in the little container. Just that much oil and that much meal laid between her and death. She must have got real sincere about her prayers. E l'olio non era rimasto che soltanto una buona cucchiaiata nel piccolo contenitore. Soltanto quel tanto di olio e quel tanto di farina erano posti là tra lei e la morte. Deve essere stata molto sincera in merito alle sue preghiere. You let that strike your home, it'll be a little more sincere than we are this morning, when we know that death lays at the door. Lasciate che quello colpisca la vostra casa. Ciò sarà un po' più sincero di quanto lo siamo stamani, quando sappiamo che la morte sta alla porta. And I believe maybe we'd think perhaps this, that she'd prayed all night long for one more day's
settled it. Ed io credo, forse, penseremo noi, probabilmente questo, che lei avesse pregato tutta la notte, perché un giorno ancora era decisivo. She could look at the pale lips of her little boy of about 3 or 4 years old, and she could see her own bones dwindling away as the flesh was going from them. And it must have been a terrible thing as this mother seeing these things going. Poteva guardare le labbra pallide del suo piccolo figlio di circa 3 o 4 anni e poteva vedere le sue stesse ossa degenerare mentre la carne diminuiva da essi. E deve essere stata una cosa terribile mentre questa madre vedeva accadere queste cose. And yet with her hands before God praying day and night. Now we're down to one handful of meal and a spoonful of oil. Eppure con le sue mani davanti a Dio pregando giorno e notte. Ora siamo arrivati ad una manciata di farina e una cucchiaiata d'olio. You know, it's a strange thing. May God let this soak into every one of you if you never hear me preach again. Let this be a message. It's strange, most strange, that sometimes that God does things that way. Sapete, è una cosa strana. Possa Dio far penetrare questo dentro ad ognuno di voi, se non mi udrete più predicare di nuovo che questo sia un messaggio. È strano, stranissimo, che a volte Dio faccia le cose in quel modo. You know, when we have confessed our sins and met every requirement that God requires, we believed on God, there's a circumstances has to be met, and it's according to His will. Sapete, quando abbiamo confessato i nostri peccati e abbiamo risposto ad ogni requisito che Dio richiede, abbiamo creduto in Dio. Se c'è una circostanza che deve essere affrontata ed è secondo la Sua volontà. And we've confessed our sins, and we've made all the wrongs that we have did right, done everything that we know how to do, every requirement that God has made or asked, we have met that requirement. And yet He lays silent. He just won't answer us. E noi abbiamo confessato i nostri peccati e abbiamo messo a posto tutti gli errori che abbiamo fatto. Abbiamo fatto ogni cosa che sapevamo di fare. Ogni requisito che Dio ha fatto o ha chiesto, noi abbiamo soddisfatto quel requisito e tuttavia Egli sta in silenzio. Egli non ci risponderà. I'm sure that I'm speaking to people this morning who's come to that place. I've been there many times myself. Sono certo di parlare a della gente stamani che è arrivata a quel punto. Io stesso ci sono stato molte volte. When I went back and traced my life and turned over every stone, and I find that I did something wrong, I'd go confess it and say, Lord God, I'll make it right, and go do so. Quando sono tornato a tracciare la mia vita e ho rivoltato ogni pietra e scopro che ho fatto qualcosa d'errato, andavo a confessarlo e dicevo, Signore, Dio, lo metterò a posto e vado a farlo. Then come back again and say, now Lord, Thou art God, You answer me, surely I met every request that You required me to do, and every requirement, I have met it, and still He won't move. Seems to sit silent. That's when you've got to be sure that He is God. Poi ritorno di nuovo e dico, ora Signore, Tu sei Dio, Tu mi risponderai. Certamente ho risposto ad ogni requisito che Tu mi hai richiesto di fare, ed ogni requisito l'ho soddisfatto. E ancora Egli non si muoverà, sembra starsene in silenzio. Ecco quando dovete essere sicuri che Egli è Dio. Don't be discouraged. The only thing is in your heart to be
certain of God. My text, be certain first before you do anything. Be certain in your heart that it's God. Non siate scoraggiati. La sola cosa è che nel vostro cuore siate certi di Dio. Il mio argomento, siate prima certi, prima che facciate qualsiasi cosa, siate certi nel vostro cuore che si tratta di Dio. And when you've met everything that he said, then you're sure that he's God. That's when faith goes to work right there. Faith stands steady, for it knows that he is. E quando avete soddisfatto ogni cosa che egli ha detto, allora siete sicuri che lui è Dio. Ecco quando la fede si mette all'opera. Proprio là, la fede rimane salda, poiché sa che egli è. And you met every requirement. You believe that he is. And faith holds steady. Oh, blessed be his name. E voi avete risposto ad ogni requisito. Credete che egli è. E la fede tiene duro. Oh, benedetto sia il suo nome. Faith won't move, for it's sure that God is, and a rewarder of those that diligently seek him. La fede non si sposterà, poiché è sicura che Dio è, ed un rimuneratore di coloro che lo cercano diligentemente. May this go way down deep and never move from you, Branham Tabernacle. If you've met God's requirements and in your heart you believe that he is, God's only testing your faith. For he loves to do that. Possa questo scendere in profondità e non muoversi mai da voi, Tabernacolo Branham! Se avete risposto ai requisiti di Dio e nel vostro cuore credete che egli è, Dio sta solo mettendo alla prova la vostra fede, poiché egli ama fare così. You confess your sins, and you've met every requirement that God requires, and still he lays silent. Remember, faith says that he is. Se avete confessato il vostro peccato ed avete risposto ad ogni requisito che Dio richiede, ed egli ancora sta in silenzio, ricordate, la fede dice che egli è. Then faith holds on to it, not knowing what it's all about. But it knows that he is, and it's certain that he is. Allora la fede si aggrappa a ciò, non sapendo di cosa si tratta, ma sa che egli è ed è certa che egli è. Then remember, if he is, his words has to be true. And if he required you to meet these circumstances, and you did, he's obligated to take care of his word. Allora ricordate, se egli è, le sue parole devono essere vere, e se lui vi ha richiesto di affrontare queste circostanze e lo avete fatto, egli è obbligato a prendersi cura della sua parola. Don't back off and say, oh, I never got healed. Oh, you poor weak faith. Don't believe that. Non fate marcia indietro e non dite, beh, non sono stato guarito io. Oh, povera fede debole. Non credete questo! If everything's confessed and everything's out and you met God's requirement, faith holds right there. There's nothing will move it. He is. And you're sure. Se ogni cosa è confessata ed ogni cosa è fuori e avete soddisfatto il requisito di Dio, la fede si aggrappa proprio lì. Non c'è nulla che la smuoverà. Egli è e voi siete sicuri. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the wings of an eagle. They shall run and not be weary. If they walk, they shall not faint. Coloro che sperano nel Signore acquistano nuove forze. Si innalzano con ali come aquile. Corrono senza stancarsi e camminano senza affaticarsi. Wait. When you've met his requirement, that brings your faith to a showdown. Aspettate, quando avete risposto al suo requisito, questo porta la vostra fede ad una prova di forza. If you have met God's requirements has been made, are met,
And you have fully considered it. And you have done everything that God required you to do. Then your faith rests right there that He is. Be certain of God. Se avete soddisfatto, se le richieste di Dio sono state fatte, ovvero soddisfatte, e l'avete considerata appieno, e avete fatto tutto quello che Dio vi ha richiesto di fare, allora la vostra fede riposa proprio là, poiché Egli è. Siate certi di Dio. You know, He loves to test us. He loves to see the reaction of your faith. Did you know that? God likes to see how you react. Sapete, Egli ama metterci alla prova. Ama vedere la reazione della vostra fede. Lo sapevate? A Dio piace vedere come reagirete. When you say, "Oh Lord, I believe you, thou art my Savior. I believe that you are the healer. I believe that you are the one who gives the Holy Spirit. And the things that I am requiring, you are the God who gives that." Quando dite, "Oh Signore, io ti credo, tu sei il mio Salvatore, io credo che tu sei il guaritore, credo che tu sei colui che dona lo Spirito Santo, e le cose che io richiedo, tu sei il Dio che dona ciò." And then when you confess all your sins and promise God what you'll do if He'll let you get well, and then because it don't happen, you run off like a coward somewhere. God can't use that. There's no way for Him to use you. There's no way for Him to answer you because He only answers by faith. E poi, quando confessate tutti i vostri peccati e promettete a Dio quello che farete se vi farà stare bene, e poi perché ciò non accade, ve ne fuggite da qualche parte come dei codardi. Dio non può usare quello. Non c'è maniera per Lui di usarti. Non c'è maniera che Lui ti risponda, perché Egli risponde solo per fede. Then all of a sudden you go away and He can't answer. But real true faith stands there, being sure that God is. He's certain that He is. Dunque, tutto d'un tratto vi allontanate e Lui non può rispondere. Ma la vera fede autentica rimane là, essendo sicura che Dio è. Siate certi che Egli è. And if God asks this thing to be done to confess your sins and so forth, and you've done it, faith says that He is. It's certain that it's going to happen. E se Dio chiede che questa cosa venga fatta, di confessare i vostri peccati e così via, e voi l'avete fatto, la fede dice che Egli è certa che questo accadrà. Your request has to be granted. Oh, I hope you don't miss that. If you're sure of God, God's sure of His word. He's only waiting to test you. La tua richiesta deve essere concessa. Oh, io spero che non lo manchiate. Se siete certi di Dio, Dio è certo della sua parola. Egli aspetta soltanto di mettervi alla prova. He did it many times. Let's rehearse one or two cases. Let's think of the Hebrew children. They wasn't to bow to an idol. God had confidence in them. Egli lo ha fatto molte volte. Elenchiamo uno o due casi. Ricordiamoci, figli ebrei, non si sarebbero inchinati ad un idolo. Dio aveva fiducia in loro. And when they heard they had to go to the fiery furnace, they said, "Our God is able to deliver us from this furnace. But if He doesn't do it, we're not bowing to any of your idols." See, they were sure and certain of God. E quando sentirono che dovevano andare alla fornace ardente, dissero, "Il nostro Dio è in grado di liberarci da questa fornace. Ma se non lo fa, non ci inchineremo a nessuno dei vostri idoli." Vedete, essi erano sicuri e certi di Dio. They know that He was Jehovah. They know that He answered prayer. But whether He did in their case or not, it would have to be for the good, so they just
made their statement, confessed their sins, and walked into death. Sapevano che egli era Geova, sapevano che egli rispondeva alla preghiera, ma che egli lo avesse fatto o meno, nel loro caso doveva essere per il bene. Così fecero la loro dichiarazione, confessarono i loro peccati ed entrarono nella morte. When they were going to the fiery furnace, knowing that they were certain that if God let them burn up, he'd raise them up again in the resurrection. Quando stavano per entrare verso la fornace ardente, sapendo di essere certi che se Dio avesse permesso che bruciassero, li avrebbe risuscitati nella risurrezione. They were certain of God because they know that God would work everything for their good. And when we are certain of God, we know that God works everything for our good. Erano certi di Dio perché sapevano che Dio avrebbe operato ogni cosa per il loro bene. E quando noi siamo certi di Dio, sappiamo che Dio opera ogni cosa per il nostro bene. So they made one statement. They were certain. And they walked right into the fiery furnace. And God let them walk there, sat looking at them. You want to see their reaction. Così fecero una dichiarazione. Erano certi. Ed entrarono dritti nella fornace ardente, e Dio permise che vi entrassero. Fermo, guardandoli, voleva vedere la loro reazione. When the king said, "Did you bow?" When the trumpet sounded, they said, "No, we did not bow." There's your faith, holding tight. Quando il re disse, "Vi siete inchinati?" Quando ha suonato la tromba, essi dissero, "No, non ci siamo inchinati." Ecco la vostra fede che tiene duro. Well, then, if you did not bow, you know my decree. Yes, we know your decree. Bene, allora, se non vi siete inchinati, conoscete il mio decreto. Sì, conosciamo il tuo decreto. My decree is that the furnace will be hot 7 times hotter than it ever was, and I'll throw you in there. Do you now want to bow? No, we will not bow. There's your faith. Il mio decreto è che la fornace sarà riscaldata 7 volte più di quanto sia mai stata e io vi getterò là dentro. Volete inchinarvi ora? No, non ci inchineremo. Ecco la loro fede. God says, "Well, I see what they'll do about it. I see what reaction their faith has." Dio dice, "Ebbene, vedrò cosa faranno in merito a ciò. Vedrò quale reazione ha la loro fede." So he said, "Bind their hands and bind their feet and start them to the furnace." And they walked up that furnace with the fire in their faces. God still standing looking at it. But they were certain that he was God. Così egli disse, "Legate le loro mani e legate i loro piedi e avviateli verso la fornace." E camminarono verso la fornace con il fuoco nei loro visi. Dio ancora fermo che osserva ciò. Ma loro erano certi che egli era Dio. They had made their confession. They had made everything right that they knew of. They were certain that he was God. Avevano fatto la loro confessione. Avevano messo a posto ogni cosa che sapevano. Erano certi che egli era Dio. So they walked right up that fiery furnace. Right at the last moment, there he come riding out of the heavens on a chariot of wind. Fanned the breezes off of them while he consoled them and talked to them. God, let your faith come to the spot the world will react. Amen. Così si avvicinarono a quella fornace ardente. Proprio all'ultimo momento, ecco che lui esce dai cieli cavalcando su un carro di vento il quale soffiò via i venti da loro mentre li consolava e parlava loro. Dio permette che la vostra fede arrivi al punto in cui reagirà. There was Job of the Old Testament when Satan, our accuser, accused him of being a secret sinner. But Job knew that he had not sinned. He knew that he had confessed everything that he had done and put a burnt offering out there. Ci fu Job del Vecchio Testamento. Quando Satana, il nostro accusatore, l'accusò di essere un peccatore segreto, ma Giobbe sapeva di non aver peccato, sapeva di aver confessato tutto ciò che aveva fatto ed aveva posto là fuori un olocausto. That was God's requirement.
That's all God required was that burnt offering and a confession. And Job done those things. Quella era la richiesta di Dio. Era tutto quello che Dio richiedeva. Era quell'olocausto ed una confessione. Giobbe aveva fatto quelle cose. And Satan said, I'll take his camels. Where's the rich man? I'll take his sheep. And finally he'd taken his children, the closest to his heart. Still Job stood pat. For he knew that God was certain he was God. Amen. For he had talked to him and he had met his requirements. E Satana disse, prenderò i suoi cammelli, poiché è ricco. Prenderò le sue pecore. E alla fine prese i suoi figli, ciò che era più vicino al suo cuore. Nonostante tutto, Giobbe rimase irremovibile, poiché conosceva quel che Dio, ebbene, era certo che egli era Dio, poiché egli aveva parlato e aveva risposto alle sue richieste. Search down and found out I've made every burnt offering. I said in my heart, perhaps when my sons gave a feast and my daughters attended. Perhaps maybe they did secretly sin in their hearts, so I'll offer a burnt offering from them and confess their wrong. Esaminò a fondo e scoprì, io ho fatto ogni olocausto. Ho detto in cuor mio, forse quando i miei figli diedero una festa e le mie figlie hanno partecipato, forse hanno peccato segretamente nel loro cuore. Così offrirò un olocausto per loro e confesserò i loro errori. Oh, God! Amen. When a man keeps what God said to do, he's certain he's God. He has to answer. Amen. Faith calls him on the scene every time. Oh, Dio! Quando un uomo osserva quel che Dio disse di fare, è certo che egli è Dio. Lui deve rispondere. La fede lo chiama sulla scena ogni volta. Hallelujah. When you've done what you know is right, when you've met his requirements, when you've confessed and made right and done restitutions, lay it before God. I don't care how solid he is. Amen. He's still God waiting to put that faith there. Quando avete fatto ciò che sapete essere giusto, quando avete risposto ai suoi requisiti, quando avete confessato e messo a posto e avete riparato ad un torto e l'avete deposto innanzi a Dio, non mi importa quanto egli stia in silenzio, egli è ancora Dio che aspetta di mettere là quella fede. You've done your works, now he wants to see your faith by your works. He wants to see what you'll do. Voi avete compiuto le vostre opere, ora lui vuole vedere la vostra fede tramite le vostre opere, vuole vedere quello che farete. If you've been anointed and prayed for, God's waiting to see what you'll believe about it. Amen. Not run up next Sunday and run the next day and the next healer comes to the city. He's waiting to see your reaction on your faith. Se sei stato unto e si è pregato per te, Dio aspetta di vedere quel che credi in merito a ciò. Non correre domenica prossima e correre il giorno seguente e il prossimo guaritore che viene in città. Egli aspetta di vedere la tua reazione alla tua fede. Amen. Not walk back next day and say, I feel so bad, I don't guess I got healed. You're not fit for the prayer line in the first place. You're not ready yet. You don't believe that he is God. Non tornare indietro il giorno seguente e dire mi sento tanto male, suppongo di non essere stato guarito. Non sei ancora in condizione nemmeno per la fila di preghiera. Non lo sei, non lo sei, non sei ancora pronto. Non credi che egli è Dio. You might say, Brother Branham, I disagree with you. Your own action proves what you are. By their fruits you shall know it. Io non potreste dire, fratello Branham, non sono d'accordo con te. La vostra stessa azione prova quello che siete. Dai loro frutti li riconoscerete. The man says that he is a Christian and he still drinks and smokes and gambles and tells dirty jokes and says part of the Bible is right and part's not. He might preach the gospel and deny part of the Bible. He's still a sinner. He's not right yet. Se un uomo dice di essere un cristiano ed ancora beve, fuma e gioca e racconta barzellette sporche e dice parte della Bibbia è giusta e parte no, potrebbe predicare l'Evangelo e rinnegare parte della Bibbia, è ancora un peccatore, ancora non è a posto. But when you openly confess that God is the same God, amen.
and your life. Apply it in his hands to be, Lord, I am the clay, thou art the potter. Hallelujah. Then ask what you will. Faith will never move, it'll stand right there. Ma quando confessate apertamente che Dio è il medesimo Dio e la vostra vita è applicata nelle sue mani per essere Signore, io sono l'argilla, tu sei il vasaio, allora chiedete quello che volete, la fede non si smuoverà, rimarrà proprio là. Though circumstances will seem to fall from right and left, but that faith never moves because you're certain that he's God. And if he's God, he keeps his promise. Sebbene le circostanze sembreranno cadere da destra e da sinistra, ma quella fede non si è smossa, perché siete certi che Egli è Dio, e se Egli è Dio, mantiene la sua promessa. He can't make a promise and break it. If he's God, he's got to keep his promise. Oh, I love that. Hallelujah. He's got to stay with it. Non può fare una promessa e infrangerla se Dio deve mantenere la sua promessa. Oh, amo questo. Deve rimanere con ciò. Job made his offerings. He done everything. He knew that he was right. Giobbe fece le sue offerte. Fece ogni cosa. Sapeva di essere giusto. And here come the church members by some of the churches of other denominations. Said, Job, you might as well confess that you're a sinner. Or God wouldn't let you be punished like this unless you was a sinner. Ed ecco arrivare i membri di chiesa. Alcune delle chiese di altre denominazioni dissero, Giobbe, puoi anche confessare che sei un peccatore, perché Dio non permetterebbe che tu fossi punito così a meno che tu non fossi un peccatore. But Job said, I've made my confession. I put the burnt offering out before God and I'm not a sinner. He knew where he was standing. Ma Giobbe disse, ho fatto la mia confessione, ho messo l'olocausto dinanzi a Dio e non sono un peccatore. Sapeva dove si trovava. Then everything went on, just on and on and on, just as hard as it could go, trying to down Job and to bring Job to a place that he would deny God and deny that burnt offering. Allora tutto andò avanti, proprio avanti, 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 nella maniera più difficile, cercando di abbattere Giobbe e per portare Giobbe al punto che avrebbe rinnegato Dio e avrebbe rinnegato l'olocausto. The very minute you take action upon anything that you confess, it shows your weakness. Amen. Your doubt of God. Nello stesso momento in cui intervenite su qualcosa che confessate, ciò mostra la vostra debolezza, il vostro dubbio in Dio. You ask God for anything and walk around doubting, then you are a doubter and not a believer. Se chiedi qualcosa a Dio e vai in giro dubitandone, allora sei un dubbioso e non un credente. Job knew where he stood firm on that foundation. Giobbe sapeva dove si trovava e rimase fermo su quel fondamento. No wonder Pruitt said in his dying hour, on Christ's solid rock I stand, all other grounds is sinking sand. Non stupisce che Pruitt disse nell'ora della sua morte, su Cristo la solida roccia io sto, tutti gli altri terreni sono sabbie che sprofondano. On that solid rock of Job's confession, even his beloved wife walked out when his health was gone and the boils was all over him and he scraped himself and cursed the day that he was born. Said, may the sun not even shine, may the moon stay down at night. Su quella solida roccia della confessione di Giobbe, anche la sua cara moglie uscì fuori quando la sua salute se n'era andata e le bolle erano ovunque su di lui e si grattava e malediva il giorno della sua nascita. Disse, possa il sole non risplendere, possa la luna rimanere giù di notte. His wife said, Job, you're so miserable. Why don't you curse God and die? He said, thou speakest like the foolish women. Amen. He was certain there was a God and he'd met the requirements. Amen. Oh, I feel religious.
Sua moglie disse: Giobbe, sei così miserabile, perché non maledici Dio e muori? Egli disse: tu parli da donna stolta. Lui era certo che c'era un Dio e che egli aveva soddisfatto i requisiti. Oh, mi sento religioso. He knew that he had met God's requirements, and that settles it. God was testing his faith. He'll test yours. He'll test mine. Sapeva che aveva risposto ai requisiti di Dio, e quello lo sistema. Dio stava mettendo alla prova la sua fede. Egli metterà alla prova la tua, metterà alla prova la mia. But when we met his requirements, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ. Hallelujah. For the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. That's his promise. Hallelujah. Ma quando abbiamo soddisfatto i suoi requisiti, ravvedetevi ciascuno di voi e siate battezzati nel nome di Gesù Cristo per la remissione dei vostri peccati e riceverete il dono dello Spirito Santo, cioè la sua promessa. Any among you sick, call the elders of the church, let them anoint all the prayer, and the prayer of faith shall save the sick, and God shall raise them up. That settles it. Se alcuno fra voi è ammalato, chiami gli anziani della chiesa, lo ungano con olio e vi preghino. La preghiera della fede salverà gli ammalati e Dio li rialzerà. Quello lo sistema. Confess your faults one to another and pray one for another. You've met God's requirement. Confessate le vostre colpe gli uni agli altri e pregate gli uni per gli altri. Avete risposto alle richieste di Dio. These signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils. They'll speak with new tongues. If they take up serpents or drink deadly things, it shall not harm them. If they lay their hands on the sick, they shall recover. That settles it. Questi segni seguiranno coloro che credono. Nel mio nome scacceranno i diavoli, parleranno in una nuova lingua. Se prenderanno dei serpenti o berranno cose mortifere, non farà loro alcun male. Se imporranno le mani agli ammalati, si ristabiliranno. Questo lo sistema. Be certain of God. Be sure that in your heart that you believe that that's God's word. Job. Siate certi di Dio, siate certi nel vostro cuore di credere che si tratta della parola di Dio. Giobbe era certo. And his wife said, why don't you curse him and die? Why you're getting worse all the time? How Satan likes to throw it at you. Sua moglie disse, perché non lo maledici e muori? Beh, peggiori del continuo. Quanto piace a Satana scagliarvi contro questo. Why you're no better than you was when you snorted? You're no better than you was when them preachers prayed for you. Them preachers ain't right in the first place. Bene, non stai meglio di quando sei stato unto. Non stai meglio di quando quei predicatori hanno pregato per te. Quei predicatori non sono giusti innanzitutto. It doesn't matter about that preacher. It's your faith in the living God what counts. Amen. Not what the preacher is what God is. The preacher never made the promise. God made the promise. Quel predicatore non ha importanza. Quello che conta è la tua fede nell'Iddio vivente, non quello che è il predicatore. È quello che è Dio. Il predicatore non ha fatto la promessa. Dio ha fatto la promessa. Amen. Not up to the preacher, it's up to God. And your faith to believe that is God. Amen. So be certain of God. Yes. Be certain that it's God. And that's God's word, and God is in his word. Non sta al predicatore, sta a Dio. E alla vostra fede credere che quello è Dio. Così siate certi di Dio. Siate certi che è Dio e che è la parola di Dio. E Dio è nella sua parola. And Job said, thou speakest like a foolish woman. Said, the Lord gave and the Lord taken away. Blessed be the name of the Lord. Amen. He was certain. There was God. E Giobbe disse, tu parli come una donna stolta. Disse, il Signore ha dato e il Signore ha tolto. Benedetto sia il nome del Signore. Lui era certo che c'era Dio. And when he got that out of his mouth, the thunders began to roar, the lightnings began to flash. God moved on the scene. He always calls him on the scene. He sat silent for a long time. E quando pronunciò quello dalla sua bocca, i tuoni cominciarono a tuonare e i fulmini a lampeggiare. Dio si mosse sulla scena.
Ciò lo chiama sempre sulla scena. Egli rimase in silenzio per tanto tempo. That's what he's doing. Look at this bunch of hell-bound Americans. Oh, yeah. Church-going hypocrites. Yeah. I'm not angry. But sin angers anybody that's right with God. Questo è ciò che sta facendo. Osservate questo gruppo di americani diretti verso l'inferno. Ipocriti che vanno in chiesa. Non sono adirato, ma il peccato fa adirare chiunque sia a posto con Dio. I'm not angry with the nation, I'm not angry with the people, but I'm angry with the devil who has caused these things, to blind the people. Non adirato con la nazione, non adirato con le persone, ma sono adirato con il diavolo che ha prodotto queste cose per accecare le persone. These blind pastors and preachers, let them get by with some kind of a little man-made theology. You've got to be born again and God keeps his word. Questi pastori e predicatori ciechi permettono che se la cavino con un po' di teologia fatta dall'uomo. Dovete nascere di nuovo e Dio mantiene la sua parola. Seeing him as he's loving them, better be sure that there's God. Having a form of godliness and denying the power thereof. Vedendo che egli li sta cullando, fate meglio ad essere sicuri che c'è Dio, avendo una forma della pietà e rinnegandone la potenza. This poor little woman, she knew that he was God. As that barrel went down, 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 circumstances got worse and worse all the time. But God was letting it get that way. He just loves to do that. Questa povera piccola donna sapeva che egli era Dio. Mentre il vaso diminuiva, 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 le circostanze peggioravano e peggioravano sempre più. Ma Dio stava permettendo che andasse in quel modo. Egli ama farlo. He loves to put your faith to a test to see how you act on it. Let you be anointed and prayed for, then make you worse. But come on, Satan, put him to the test. I know he believes me. Amen. God for it. Ama mettere la vostra fede alla prova per vedere come agirete di conseguenza. Farvi ungere e pregare su di voi poi vi fa peggiorare. Disse: vieni avanti Satana, mettilo alla prova, io so che egli crede in me. Benedetto Dio in eterno. Oh my. Amen. Put him to a test now. I know he took my word for it. Amen. Could he say that about you? He said that about Job. Ora mettilo alla prova. So che egli ha preso la mia parola, perciò potrebbe egli dirlo di voi? Egli lo disse in merito a Giobbe. Said, do anything to him you want to, but don't you take his life, for I know he loves me. He's made the burnt offering, he's made requirements. He did what I told him to do, and he believes it. Amen. Now roll him over the coals if you want to. Disse, fagli tutto quello che vuoi, ma non prendere la sua vita. Poiché io so che egli mi ama, ha offerto l'olocausto, ha fatto le richieste, ha fatto quello che io ho detto di fare e ci crede. Ora giralo sui tizzoni se vuoi. He took everything away from him. God doubles it when he gives it back to him. Amen. Sure he will. He puts our faith to a test to see if we really believe that he is God. Gli tolse tutto. Dio lo raddoppiò quando glielo ridiede. Sicuro lo farà. Egli mette alla prova la nostra fede per vedere se realmente crediamo che egli è Dio. That little woman, no doubt, said, I prayed. I prayed. I know I'm an unworthy Gentile. Remember, Jesus spoke of her in the Bible. He said, wasn't there many widows in the days of Elijah? But he has only sent to one, and she was a Gentile. Quella piccola donna senza dubbio disse, ho pregato, so di essere una gentile indegna. Ricordate, Gesù parlò di lei nella Bibbia, disse, non c'erano molte vedove nei giorni d'Elia, ma egli fu inviato ad una soltanto, e lei era una gentile. Oh, he said, I prayed, maybe when she seen that last little cake, death had done entered the gate and come into the door. One more bite of peace. And she and her son died. Oh, disse lui, io prego. Forse quando lei vide quell'ultima focaccia, la morte era già entrata dal cancello ed era venuta dentro dalla porta. Un altro morso ciascuno, e lei e suo figlio morivano. I see her all night praying, the hot winds are blowing, and the earth parched, and the people crying and screaming in the streets.
Posso vederla pregare tutta la notte. Quel vento caldo che soffia e la terra riarsa e le persone che piangono e gridano per le strade. She walked around to the house. She looked at her little boy. Looked at his little pajamas. They were all out, his feet sticking out. Looked at her own hands wrinkled. Camminava in giro per la casa. Osservò il suo figlioletto. Osservò il suo pigiamino. Uscivano fuori e i suoi piedi sporgevano fuori. Guardò le sue stesse mani corrugate. She walked back and forth and she said, I know that he's God. I've made all my confession. I've done everything that he required. I'm asking for our lives, for his glory. God seen her. Camminava avanti e indietro, ma disse, io so che egli è Dio. Ho fatto tutta la mia confessione. Ho fatto tutto quello che egli ha richiesto. Io chiedo le nostre vite per la sua gloria. Dio la vide. Rest them is going out and having a big dance somewhere. Putting themselves up, having a modern television show or something. Carrying on with the world, but that woman was alone with God. Le altre erano uscite e tenevano un gran ballo da qualche parte, facendosi belle. Avevano uno spettacolo televisivo moderno, qualcosa del genere, proseguendo con il mondo. Ma quella donna era da sola con Dio. Daylight broke, she said, the little fellow. He cried all night for something to eat. What'll I do with one little handful of meal? Spuntò la luce del giorno, disse, il piccoletto ha pianto tutta la notte per qualcosa da mangiare. Cosa farò con una sola piccola manciata di farina? You know, that meal was Christ. Any Bible student knows that Christ was the meal offering. Sapete, quella farina era Cristo. Ogni studioso della Bibbia sa che Cristo era l'offerta di farina. And that meal offering had to be ground with a special burr too. Cut every little piece of corn the same, because Jesus Christ is the same. Yesterday, today, and forever. And every believer believes that and rest upon it. E quell'offerta di farina doveva anche essere macinata con una macina speciale, fino a che tagliava ogni pezzettino di grano allo stesso modo, perché Gesù Cristo è lo stesso, ieri, oggi ed in eterno, ed ogni credente crede quello e riposa su ciò. Hallelujah, you have all your cold form of religion you want to. For me, I believe Christ is the same yesterday, today and forever. I make my stand in the world of infidels. I still believe that he's the same yesterday, today and forever. Alleluia! Potete avere tutta la vostra vecchia, fredda, formale religione che volete. Per me io credo che Cristo è lo stesso ieri, oggi ed in eterno. Io prendo la mia posizione nel mondo di infedeli. Io credo ancora che egli è lo stesso ieri, oggi ed in eterno. That burr's cut every bit of it just the same because he is the same. He's the same God that he was then, he is right now this morning. He always will be the same. That's what the meal meant. Quelle macine tagliavano ogni pezzettino d'esso esattamente allo stesso modo, perché egli è lo stesso. Egli è lo stesso Dio che era allora, lo è proprio ora, stamattina, sarà sempre lo stesso. Ecco ciò che significava la farina. And the oro means the spirit, as we know, according to Ezekiel 4 and so forth. That's the reason we anoint with oro, it's the spirit. E l'olio significa lo spirito, come sappiamo secondo Ezechiele 4 e così via. Ecco perché ungiamo con olio, è lo spirito. What is it? As St. John 4, the Father seeketh such to worship him in spirit and in truth. Jesus was the truth. Cos'è? Come San Giovanni 4, il Padre cerca quelli che lo adorano in spirito e in verità. Gesù era la verità. He was the meal offering, and the oil was the spirit, and the spirit mixed with the truth has got to bring something. Amen. Put it together, it makes a cake. Era l'offerta di farina, e quest'olio era lo spirito, e lo spirito, mescolato alla verità, deve portare qualcosa. Mettetelo insieme, forma una focaccina. Oh, where's your faith? When God's word's preached in its simplicity, though in its power, Jesus Christ is the same yesterday ever, and the word goes forth for the meal. You've got the oil to mix with it. Maybe just a little handful or a spoonful. Whatever it is, it's real. Oh,
Dov'è la vostra fede? Quando la parola di Dio è predicata nella sua semplicità, benché nella sua potenza, che Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi ed in eterno, e la parola viene emanata per la farina, avete l'olio da mescolare ad essa, anche se è solo una piccola manciata o un cucchiaio, però qualunque cosa sia è reale. Now what's it ready for? It's ready for the cross. It's ready for self-sacrifice. That's what you have to do. Per che cosa è pronta ora? È pronta per la croce, è pronta per il sacrificio di sé, è quello che dovete fare. If the word's been preached and you've got the spirit in it mixed together, it's self-sacrifice to deny, every pain to deny, every sickness to deny, everything is contrary to God's word and stand on it. Se la parola è stata predicata e avete lo spirito ed essa mescolati insieme, è un sacrificio di sé che rinnega ogni dolore, che rinnega ogni malattia, che rinnega ogni cosa che sia contraria alla parola di Dio e sta fermo su ciò. The doctor says this, that, and it'll make a bit of difference. You stand on it because God said so. The meal comes. You got the oil, you mix it together. Il medico dice questo, quello, l'altro, non fa alcuna differenza. Siete fermi su essa. Perché Dio ha detto così, la farina è venuta, avete l'olio, l'avete mescolato insieme. Now I hear a voice, it's a little after daylight. A voice speaks and said, go out in the yard and get two sticks. Did you notice the scripture said two sticks? The cross. Ora sento una voce, l'alba è passata da poco. Una voce parla e disse, esci nel cortile e prendi due pezzi di legna. Avete notato che la scrittura disse due pezzi di legna? La croce. She's got to be in the oil. But she's going to be called on to act now. Act with it, every much you got, much meal or oil as you need. But you've got to act. Self-sacrifice. Lei ha la farina e l'olio, ma sarà chiamata ora ad agire. Agire con ciò. Qualsiasi quantità voi abbiate, quantità di farina o di olio voi necessitiate, ma dovete agire il sacrificio di sé. Two sticks. In the old times they never found a better way to make a fire. When you take a stick and lay it across the stick, light it in the middle, you scoop both ends, the Indians burn their fire. Due pezzi di legna. Nei tempi antichi non c'era modo migliore di fare un fuoco. Quando prendete un pezzo di legno, lo incrociate ad un pezzo di legno, lo accendete al centro, si spinge da entrambi i lati. Gli indiani accudivano il loro fuoco. I've burned them any time all night long. Just take a log and this way and one that way. And just keep pushing into the fire as it burns. Io l'ho accudito molte volte tutta la notte. Prendete un tronco e da questa parte ed uno da quella parte e continuate solo a spingerlo nel fuoco mentre brucia. That stick was a cross. Two sticks, the Bible said. The boy said, go to the yard and get two sticks. Quel pezzo di legno era la croce. La Bibbia disse due pezzi di legna. La voce disse, vai nel cortile e prendi due pezzi di legna. The same time up on the mountain, there's a voice thundered down to the prophet and said, go to the city I have commanded. Oh my, both of them obeyed. Something has to happen. Both of them are obeying. Nello stesso momento sul monte ci fu una voce che tuonò giù al profeta e disse, vai in città, ho comandato. Oh mai, entrambi obbedirono. Qualcosa deve accadere. Entrambi stanno obbedendo. If the preacher preaches the word and the man that receives it believes it and acts upon it, something's got to happen. Se il predicatore predica la parola e l'uomo che la riceve la crede e agisce di conseguenza ad essa, qualcosa deve accadere. If you're a sinner, you'll have to be saved. If you're sick, you'll have to be healed because God promised it. If we are certain of God, as certain as He's God, He has to keep His word. Certain. Se sei un peccatore, dovrai essere salvato. Se sei ammalato, dovrai essere guarito. Perché Dio l'ha promesso. Se noi siamo certi di Dio, tanto certo quanto Lui è Dio, egli deve mantenere la sua parola. Certo.
Then the command was, go to the city, for I have commanded a widow woman. A vision broke before the prophet. Here he comes walking. He doesn't know where he's going. It don't make any difference. Amen. He's just obeying. Dunque il comandamento fu, vai in città, poiché ho comandato ad una vedova. Una visione apparve davanti al profeta. Eccolo arrivare camminando. Non sa dove sta andando. Non fa alcuna differenza. Semplicemente obbedisce. She don't know where the sticks will be laying, but there's two sticks in the yard somewhere. She starts off. Lei non sa dove saranno i pezzi di legna, ma in cortile da qualche parte ci sono due pezzi di legna. Lei si avvia. She goes out in the yard. She looks at, oh, how hot. The screams from the city. The night prowlers coming in, stramming along, drinking their wine and so forth. Va fuori in cortile, si guarda intorno. Oh, che caldo! Le grida dalla città, i predatori notturni che entrano là facendo mischia, bevendo i loro vini e via dicendo. She looks down the street. She sees nothing. She finds one stick, part of the cross. Self-sacrifice. She gets another piece of stick. Guarda lungo la strada, non vede nulla. Trova un pezzo di legno, parte della croce, il sacrificio di sé. Prende un altro pezzo, un pezzo di legno. And when she picked up that second stick, oh, how doomed it must have been. Death laying at the door, her and her son had to eat one little piece of a whole cake and die. That was all of it. And sometimes right in the midst of gloom that we hear the voice. E quando raccolse quel secondo pezzo di legno, oh, come deve essere stato cupo, la morte che sta alla porta. Lei e suo figlio dovevano mangiare un pezzettino di focaccia di Gran Turco e morire. Questo era tutto. E a volte è proprio nel mezzo della tristezza che sentiamo quella voce. When she picked up that second stick and started back, there was a voice come over the gate and said, fetch me a little water in a vessel. Quando raccolse quel secondo pezzo di legno e si avviò a tornare, ci fu una voce che arrivò dal cancello, disse, portami un po' d'acqua in un vaso. She turned to look with these two sticks in her hand, with the meal and oil mixed and ready. She said she dressed it, mixed it together. Si voltò a guardare con questi due pezzi di legno in mano, con la farina e l'olio mescolati e pronti. Lei disse di averlo preparato, mescolato. That's what the word and the spirit has to mix together. Laid upon the cross of self-sacrifice to deny anything that's contrary to what you've asked. That's right. Ecco cosa significa la parola e lo spirito che devono mescolarsi. Posateli sulla croce del sacrificio di se stesso per rinnegare tutto quello che è contrario a ciò che avete chiesto. Proprio così. I've mixed it and going to get these sticks, and that boy said, bring me a little drink of water in a vessel. L'ho mescolato, ora prenderò questi due pezzi di legna. E quella voce disse, portami un sorso d'acqua in un vaso. She looks and she sees a man standing leaning across the gate, thin-cheeked, bearded, bald-headed, looking across the gate with an old piece of sheepskin wrapped around him. Looked like he was kind of a kind-looking old gentleman. Lei guarda e vede stare là in piedi un uomo poggiato al cancello, le guance scarne, con la barba, calvo, che guarda dal cancello con un vecchio pezzo di pelle di pecora avvolta intorno. Sembrava avere l'aspetto di un vecchio cortese gentiluomo. She said, I'll share my water with him. Waters of life. You're willing to give it to anybody to tell anyone to go anywhere. Lei disse, dividerò con lui la mia acqua. Acque di vita che siete disposti a dare a chiunque, di raccontare a tutti, ad andare ovunque. Just a moment, sir. She starts back with the sticks in her hand. And the voice thundered again. Not only do you share your water, but bring me a little morsel of bread in your hand. Bread of life, water of life. Was it of life? She'd die as soon as that perished. Soltanto un momento, signore. Si avvia a tornare con i due pezzi di legna in mano. E la voce tua no di nuovo. Non soltanto dividi la tua acqua, ma portami un pezzetto di pane nella tua mano. Pane di vita, acqua di vita. Era esso di vita? Lei sarebbe morta non appena quello periva.
Bring me your water and bring me your bread. What do we find here? What lesson can we find? Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness. Other things will be added. Portami la tua acqua e portami il tuo pane. Cosa troviamo qua? Che lezione possiamo trovare? Cercate prima il regno di Dio e tutta la sua giustizia. Le altre cose verranno aggiunte. Bring me a little water and a morsel of bread. Then she turns in her gloom. I can hear her say, sir, something like this. You're different from man that I've seen. And man that I hear speak, you seem to be so positive of what you're saying. Portami un po' d'acqua e un pezzetto di pane. Poi si gira nella sua tristezza. La posso sentire dire, signore, qualcosa del genere. Sei diverso da tutti gli uomini che ho visto e dagli uomini che sento parlare. Tu sembri essere così convinto di quello che dici. But I've only got enough meal, just a handful, and just a spoonful of oil. I've dressed it and I'm going to cook it with these two sticks. And I'm going to eat it, me and my son, and die. That's all I got. Ma io ho solo abbastanza farina, solo una manciata e solo un cucchiaio d'olio. L'ho preparato e lo cucinerò con questi due pezzi di legna. E ne mangerò io e mio figlio e moriremo. È tutto quello che ho. What we hear then next? But fetch me the little cake first. Amen. God first. No matter what anybody else says, what anything else, what any evidence, how gloomy it looks, whatever it may be, take God first! His word first. Cosa sentiamo dunque di seguito? Ma porta la focaccia prima a me! Prima Dio! Non importa quel che un altro dice, cosa qualcos'altro, cosa qualsiasi evidenza, quanto cupo sembri, qualunque cosa sia, prendete prima Dio, prima la sua parola! Doctor said I can't get well, but his word first. Amen. I'm too much of a sinner, I'm a prostitute, I'm a gambler, I'm a drunkard. God's word first. Il medico mi ha detto che non posso ristabilirmi, ma prima la sua parola. Sono troppo peccatore, sono una prostituta, sono un giocatore, sono un ubriacone. Prima la parola di Dio. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Red like crimson, they'll be white like wool. First God. Se i vostri peccati sono come scarlatto, saranno bianchi come neve, rossi come porpora, saranno bianchi come lana. Prima Dio. Go bring me a little cake first. All that you've got, bring it to me. Are you willing to give it into his hand? Va, porta prima a me una focaccia. Tutto quello che hai, portalo a me. Vuoi dare ciò nelle sue mani? My life, all that I am, I'm 50 years old. Are you willing, William Branham, to lay it to me? Are you willing, you little children, to lay your life to me? Are you willing? Can you do it, sick people? Can you trust me? Put me first. La mia vita, tutto ciò che io sono, ho 50 anni. Vuoi tu, William Branham, deporlo a me? Volete voi, figlioletti, deporre a me la vostra vita? Lo volete? Riuscite a farlo, gente ammalata? Potete confidare in me? Mettete prima me! Bring a morsel of bread in your hand and fetch me a little water. She looked at him. There was something told her that man knew what he was talking about. Porta un pezzetto di pane nella tua mano e va a prendermi un po' d'acqua. Lei lo guardò. C'era qualcosa che le diceva che quell'uomo sapeva di cosa stava parlando. God knows his own. Sheep, my sheep know my voice. They know whether it's scripture or not, whether it's right or not. Dio conosce le sue pecore. Le mie pecore conoscono la mia voce. Sanno se è scrittura oppure no, se è giusto o no. She turns in obedience. That's what you've got to do. And when she turned to obey what the prophet said to, then come the thunder from heaven. That every man looks to hear. Lei si gira in obbedienza. Ecco quello che dovete fare. E quando si girò per obbedire a quello che il profeta le aveva detto di fare, allora arrivò il tuono dal cielo che ogni uomo conta di sentire. For there cometh thunder out of the voice of the prophet. Every sinner and every sick person longs to hear.
Thus saith the Lord. Poiché provenne là un tuono dalla voce del profeta che ogni peccatore ed ogni persona desidera udire. Così dice il Signore. How we long, dear. How that people sit in my driveway and say, come to this door, my daughters and such, my baby, my soul, just say the word. Quanto desideriamo udirlo, come le persone che si mettono nel mio vialetto dicono, vieni da me, mia figlia, questo è il mio bambino, il mio così debole, di soltanto la parola. How can you say it before it's in your mouth? You'd be saying it yourself. But they long to hear that, thus saith the Lord. Come potete dirla prima che sia nella vostra bocca? Lo direste da voi stessi, ma essi desiderano udire quel così dice il Signore. There come across the fence because she was obeying and the gloom broke. Thus saith the Lord. The barrel will not go empty though the cruse run dry until the day that the Lord God sends rain on the earth. Oh, what a consolation. Venne lì attraverso lo steccato, perché lei fu ubbidiente, e il buio si spezzò. Così dice il Signore, il vaso non si svuoterà, né l'orcio si asciugherà, fino al giorno che il Signore Dio manderà la pioggia sulla terra. Oh, che consolazione! She made the cake, she gave it to the prophet, she went back and made some for her son, and herself, and they eat and drink with plenty upon the earth. Lei fece la focaccia, la diede al profeta, tornò indietro e ne fece alcune per suo figlio e per lei, e mangiarono e bevvero con abbondanza sulla terra. Where did it come from? How did it get there? Scientifically, tell me where that meal come from. Where did that all come from? How did it get in that crew? Da dove venne ciò? Come vi arrivò? Ditemi scientificamente da dove venne quella farina, da dove venne quell'olio, come arrivò in quell'orcio. She poured it dry every morning, she skipped the meal barrel every morning, and it was dry, but when she went back for more, it was there. Amen. Lei lo aveva svuotato ogni mattina, svuotava ogni mattina il vaso di farina ed era asciutto, ma quando tornava per prendere dell'altra, era lì. Where did it come from? Take God at His word. Be certain of God. He's the creator. Da dove veniva? Prendete Dio in parola. Siate certi di Dio. Egli è il creatore. You might have lost your health. You might have lost your fellowship. Take Him at His word. Amen. Be certain that He's God. Praise the gloomy times is looking now may not look so gloomy if you'll just take His word and be certain that He's God. Potreste aver perso la vostra salute. Potreste aver perso la vostra comunione fraterna. Prendetelo in parola. Siate certi che Egli è Dio. I tempi che sembrano ora bui possono non sembrare così bui se prenderete soltanto la sua parola e sarete certi che Egli è Dio. In Germany once I saw a picture and it always stuck with me. A German painter has painted a picture that's called the Cloud Land. In Germania una volta vidi un quadro e mi è sempre rimasto impresso. Un pittore tedesco ha dipinto un quadro che è chiamato Il paese della nuvola. And when you see it off at a distance, it's the horriblest looking gloom you ever seen. Just clouds matted together. When you're looking at it from a long distance. E quando lo vedete da una certa distanza, sono le foschie dall'aspetto più orribile che abbiate mai visto. Soltanto nuvole intrecciate insieme quando lo osservate da una lunga distanza. But when you get real close to it, it changes. It's angels' wings beating together, singing hallelujahs to the Lord. Ma quando vi avvicinate adesso un bel po', cambia. Sono ali d'angeli che sbattono insieme, che cantano degli alleluia al Signore. So that's what gloom is sometimes. If you look at it a long distance, it looks gloomy and dark. But take God at His word and be certain that He's God,
and move up close to it, you find out it's just angels' wings beating together. Così, ecco a volte cosa significa il buio. Se lo osservate da una lunga distanza, sembra cupo ed oscuro, ma prendete Dio in parola e siate certi che Egli è Dio, e avvicinatevi ad esso, scoprirete che sono soltanto ali d'angeli che battono insieme. She was somewhat like Abraham was, called on to give everything she had, to lay it on the altar of sacrifice. Maybe you're called like that this morning. Lei fu alquanto come Abramo, chiamata a dare tutto quello che aveva, a deporlo sull'altare del sacrificio. Forse stamattina sei chiamato in quel modo. Give up your ways, give up your unbelief, give up everything you've got, and then take the oil and the word and mix it together and put it on an altar of self-sacrifice. You'll find out it'll call God on the scene as certain as I'm standing in this pulpit. Amen. Think of it while we pray. Rinuncia alle tue vie, rinuncia alla tua incredulità, rinuncia a tutto quello che hai, e poi prendi l'olio e la parola e mescolalo insieme e mettilo sull'altare del sacrificio di se stesso. Scoprirai che esso chiamerà Dio sulla scena, tanto certo quanto sto in piedi su questo pulpito. Pensaci mentre preghiamo. Have you a need today? Have you a need greater than you're physically able to obtain? Is the money so low that you can't pay your rent? Is the children wanting new shoes and you ain't got the money to buy them? Hai un bisogno oggi. Hai un bisogno più grande che non sei in grado di ottenere fisicamente. I soldi sono così pochi che non puoi pagare l'affitto. I figli vogliono le scarpe nuove e non hai i soldi per compragliele. Is the barrel empty at your house and the crew's about run dry? You can't buy feed for your stock and there's something wrong. Remember, he made a promise. Il vaso è vuoto a casa tua e l'orcio è quasi prosciugato. Non riesci a comprare cibo per il tuo bestiame e c'è qualcosa che non va? Ricordati, egli ha fatto una promessa. Are you sick and the doctor says that you need an operation, you haven't got the money to do it. You have need. Sei ammalato ed il medico dice che hai bisogno di un'operazione, non hai i soldi per farla. Hai un bisogno. Are you a sinner? Is your need great knowing if God should call today? You'd be lost. Are you a backslider running from God? You know you belong to some church, but you know you're not right. Your own conscience tells you, according to the Word, that you're not right. Sei un peccatore. Il tuo bisogno è grande sapendo che se Dio chiamasse oggi tu saresti perduto. Sei un apostata che fugge da Dio e sai di appartenere ad una chiesa, ma sai di non essere a posto. La tua coscienza ti dice in accordo alla parola che non sei a posto. You have a need. Don't let these words fall in thorny grounds or on rocks, stony hearts. May they fall in good fertile soil. E hai un bisogno. Non fare cadere queste parole su terreni spinosi o sulle rocce, cuori di pietra. Possano esse cadere in un buon suolo fertile. If you're sick and you, the doctor says you can't get well and you promise God that you'll serve him all the days of your life and you're certain that he's God, come meet his requirement. Se sei ammalato e tu, il medico dice che non puoi guarire e prometti a Dio che lo servirai tutti i giorni della tua vita e sei certo che egli è Dio, vieni a rispondere alle sue richieste. If you have a need, will you first do as much as to raise your hand to God that you have a need of something? God bless you. Let us pray. Se hai un bisogno, vuoi tu prima alzare solo la tua mano a Dio, che tu hai bisogno di qualcosa? Dio ti benedica. Preghiamo. Oh Lord, just as certain as I'm in this pulpit this morning, I know that there could not be one of those hands go up without you knowing it. For thou art God.
Oh, Signore, stamattina, tanto certo quanto io mi trovo su questo pulpito, so che non potrebbe esserci una di quelle mani che si alza senza che tu lo sappia, perché tu sei Dio. You said, is not so many sparrows sold for 2 farthings? How much more are you than a sparrow? How much more did you see the hands of those mortal beings in which your son Jesus died for? How more did you see their hands than you would a sparrow if it fell this morning? Tu hai detto, non sono tanti passeri venduti per 2 soldi? Tu quanto più sei di un passero? Quanto più tu hai visto le mani di quegli esseri mortali per i quali tuo figlio Gesù è morto? Quanto più tu hai visto le loro mani di quanto vedresti un passero se cadesse stamani? I suppose for a dozen sparrows wouldn't sell for a penny this morning, because no one wants them. It'd be the trouble of burying them. But you know every one of them. You know every feather that's in their body. You know every hair that's on our head. Suppongo che stamattina una dozzina di passeri non si venderebbero per 1 centesimo, perché nessuno li vuole. E lì viene il problema di seppellirli. Ma tu conosci ognuno di loro. Tu conosci ogni piuma nel loro corpo. Tu conosci ogni capello che è sul nostro capo. Oh Lord, answer prayer. Let them be certain this morning that you are God. And it's your spirit. Oh Signore, rispondi alla preghiera. Che siano certi stamani che tu sei Dio e che è il tuo spirito. May the dullness and glamour of this modern day religion drop away from them. Amen. Say, oh, I belong to certain such church. God, may that fade from their minds right now. Possano l'insensibilità e il fascino della religione di questo giorno moderno staccarsi da loro che dicono, oh, appartengo a tale certa chiesa. Dio possa quello svanire dalle loro menti proprio ora. In this one moment may they catch a glimpse of eternal life. And then they'll seek and hunger for it, to know what God is. And they're certain that he is, he keeps his word. Proprio in questo momento possano essi afferrare un barlume di vita eterna. E poi cercheranno e avranno fame d'essa, di sapere cos'è Dio, e sono certi che egli è. Egli mantiene la sua parola. To the sinner may they repent quickly, make ready for baptism in the name of Jesus Christ. And you promise you'd give him the Holy Ghost. You said it, Lord, you keep your promise. Per il peccatore possano essi ravvedersi rapidamente, prepararsi per il battesimo nel nome di Gesù Cristo, e tu hai promesso che avresti dato loro lo Spirito Santo. Tu l'hai detto, Signore, tu mantieni le tue promesse. There's a backslider that's certain that you are God and they've wandered away. May they come today because you said, though your sins be as scarlet, they shall be white like snow. Red like crimson, they'll be white like wool. Se c'è un apostata che è certo che tu sei Dio ed ha vagato, possa oggi venire, perché tu hai detto anche se i vostri peccati sono come lo scarlatto, saranno bianchi come neve, rossi come porpora, saranno bianchi come lana. And if there's those who are sick, may they realize that you're God. You keep your word. You must keep your word. And as they lay their self with their oil, the spirit that's in them that's confessing they believe. E se ci sono coloro che sono ammalati, possano rendersi conto che tu sei Dio. Tu mantieni la tua parola. Tu devi mantenere la tua parola. Mentre depongono se stessi con il loro olio, lo spirito che è in loro che confessa che essi credono. And then also with the word, the bread of life, it's went forth, Christ, ground up to him in the Old Testament. And in the New Testament to show that he's the same yesterday, today and forever. E poi altresì con la parola, il pane di vita che è proceduto, Cristo, sbriciolato per loro nel Vecchio Testamento e nel Nuovo Testamento per mostrare che egli è lo stesso ieri, oggi ed in eterno. May they mix that word with the oral spirit that they've got, then stand to their feet at the altar.
saying, this is all I got, Lord, I'll bring it. Possano essi mescolare quella parola con l'olio, lo spirito che hanno ricevuto, poi stare in piedi all'altare dicendo, questo è tutto quello che ho. Signore, io lo porto. Oh, how you'll multiply. How it'll call the God of history on that scene. How it'll make Jehovah rise with a heart swelling that I got a child, a little baby. I put him through the test and he proves that he loves me and he believes me. He's certain that I am. Oh, come tu moltiplicherai, come ciò chiamerà sulla scena l'Iddio della storia, come ciò innalzerà Geova, con un cuore che si gonfia che io ho un figlio che mi obbedirà. L'ho messo alla prova e lui dimostra che mi ama e crede in me. Egli è certo che io sono. For it is said, he that cometh to God must believe that he is, and a rewarder of those that diligently seek after him. Grant it this hour, as we commit it to you. Poiché è detto, chi viene a Dio deve credere che egli è, ed un rimuneratore di coloro che lo cercano diligentemente. Concedilo in quest'ora, mentre lo affidiamo a te. Now, while we have our heads bowed, and those that are in need of anything, would you stand to your feet? That wants to place now, if you're not certain that he is God, if you're certain he is God and is going to keep his promise, salvation, healing, whatever it is, if you're certain that he's God, stand to your feet. Ed ora, mentre abbiamo i nostri capi chinati e coloro che sono nel bisogno di qualcosa, vorreste alzarvi in piedi che vogliono mettere... Ora, se non siete certi che Egli è Dio, se siete certi che Egli è Dio, che manterrà la sua promessa, la salvezza, la guarigione, qualunque cosa sia, se siete certi che Egli è Dio, alzatevi in piedi. If you've got someone else you want to pray for, stand to your feet if you're certain that He's God. Make your request known in the assemblies of the saints. You're doing it as you stand to your... Se c'è qualcun altro per il quale volete che si preghi, alzatevi in piedi. Se siete certi che Egli è Dio, rendete nota la vostra richiesta nelle assemblee dei santi. Lo fate mentre vi alzate in... I'm certain he's God. I believe that he keeps his word. And I'm sure that my request, I'll lay it under the blood right now. Io sono certo che Egli è Dio. Io credo che Egli mantiene la sua parola e sono sicuro che la mia richiesta la depongo sotto il sangue proprio ora. If you do that, lay every sin is unbelief. You might be a church member, but I'm meaning sin, your unbelief. Se lo fate, deponete ogni peccato è incredulità. Potresti essere un membro di chiesa, ma io intendo dire peccato, la tua incredulità. You're laying it down as a sacrifice. You're going to sacrifice it. You're coming to the cross. You're going to sacrifice now all your unbelief. Tu la deponi quale sacrificio? Tu la sacrificherai. Stai venendo alla croce. Sacrificherai ora tutta la tua incredulità. And give it over to him and know that he is. And you're certain he's going to answer. If you're that, raise up your hand. Remain that way. E la cedi a lui, e sai che lui è, e sei certo che egli risponderà. Se è così, alza la mano. Rimani in quel modo. Lord, thou art God. Here's their oil and their corn mixed together. They're bringing it to the cross, where the fire of God shall fall into their hearts. If they really mean that and consume that sacrifice. Signore, tu sei Dio. Ecco il loro olio e il loro grano, mescolati, lo portano alla croce, dove il fuoco di Dio cadrà nei loro cuori, se davvero lo vogliono, e consumerà quel sacrificio. You'll move on the scene, rise the high waters, coming from heaven in a chariot of fire. You'll shake the whole heavens and earth. Reward them. Tu ti sposterai sulla scena, alzerai l'acqua nascosta, venendo dal cielo in un carro di fuoco, scuoterai gli interi cieli e la terra per ricompensarli.
as they stand with their hands up in the air, signifying that they believe and have laid themselves in every request that they got right on thy altar. Mentre stanno in piedi con le mani in aria, volendo dire che credono e hanno deposto se stessi e ogni richiesta che hanno proprio sul tuo altare. Oh God of heaven and earth, the judge of the heavens and earth, surely the judge of heaven and earth will commit righteousness. Surely he'll keep his word. You who know the hearts of man, the hearts of women, the hearts of these people. Oh Dio del cielo e della terra, il giudice dei cieli e della terra, sicuramente il giudice del cielo e della terra commetterà giustizia. Sicuramente manterrà la sua parola, tu che conosci i cuori degli uomini, i cuori delle donne, i cuori di queste persone. Lord God, I put my own hands up, for I know that I've got a change of ministry now. And I believe that you are. Signore Dio, io stesso alzo le mani, poiché so che ora ho un cambio di ministerio. Ed io credo che tu sei. I've seen you standing out on a pillar of fire. Ti ho visto stare là in una colonna di fuoco. I've seen you search the secrets of man's heart. Not one time have you failed. You promised it when you made it yonder, across the street here, when you first started dealing. To do these things, and you protected me around the world and around and around. I'm sure you're God. I'm certain of that. Ti ho visto investigare i segreti del cuore degli uomini. Non hai fallito una volta. Tu l'hai promesso quando l'hai fatto là, qui dall'altro lato della strada, quando all'inizio hai cominciato a combattere per compiere queste cose. E mi hai protetto intorno al mondo e intorno, io sono sicuro che tu sei Dio, ne sono certo. I offer myself with these people and the sacrifice of all that I have, Lord, to you for service. I'm starting again, Lord, moving around the world. Help me, O God. Io offro me stesso con queste persone e il sacrificio di tutto quello che ho a te, Signore, per il servizio. Ricomincio, Signore, spostandomi in giro per il mondo. Aiutami, oh Dio! If I disbelieve you at any time, forgive me of my sins. Forgive me of my unbelief. I know that you are and a rewarder of those that seek you. Se qualche volta non ti ho creduto, perdonami dei miei peccati. Perdonami della mia incredulità. Io so che tu sei ed un rimuneratore di coloro che ti cercano. Likewise, I confess the sins of my people this morning, their weaknesses and their doubtings, as they're standing with their arms in the air. I confess their sins, Lord, and all of our weaknesses. Allo stesso modo, stamani, io confesso i peccati della mia gente, la loro debolezza e il loro dubitare, mentre essi stanno con le loro braccia in aria. Io confesso i loro peccati, Signore, e tutta la nostra debolezza. Send the Holy Ghost upon us with the seal of your approval, that you are God and you're here now to receive us and to take us into thy arms and to redeem us of everything that we've lost. Manda lo Spirito Santo su di noi con il suggello della tua approvazione, che tu sei Dio e tu sei qui per riceverci e prenderci nelle tue braccia e redimerci da ogni cosa che abbiamo perduto. If it's our health, may it be restored a hundredfold. If it's our soul, may it come to us as a blooming, shining article, filled with the Holy Ghost, to be presented before God. If it's unbelief, may it be come to us again, Lord, with faith to move mountains. Grant it, Lord. Se si tratta della nostra salute, possa essere restaurata 100 volte tanto. Se si tratta della nostra anima, possa essa venire a noi quale un articolo fiorente, lucente, ripieno con lo Spirito Santo, per essere presentato davanti a Dio. Se si tratta dell'incredulità, possa ciò ancora venire a noi, Signore, con fede, da spostare le montagne. Concedilo, Signore.
We believe that you're moving the Holy Spirit, saturating through this building over these people and in their hearts, moving them to accept the living God. This we do in the name of Jesus Christ. Noi crediamo che tu ti stia muovendo, lo Spirito Santo sta impregnando attraverso questo edificio su queste persone nei loro cuori, muovendoli ad accettare l'Iddio vivente. Noi facciamo questo nel nome di Gesù Cristo. My fate looks hard to te. Salvator divin, Savior, il Dio, odiora il mio pregar, togli da me. Do you receive it? Raise your hand. Say, I now receive it. Amen. Lo volete davvero? Lo ricevete? Alzate la mano. Dite, io ora lo ricevo. Io credo. While life's dark oscuro è il cammin, and griefs around me, be thou my guide, be darkness night and day, why sorrow fears away, not bow our heads. Chiniamo i capi. After this stern, hard cut message, rude and brought out in a rough way, but it's the truth. Amen. And if you humbly believe what you have asked for that you receive, amen, don't you never let nothing push you from that straight road. Amen. Stand right there. Dopo questo messaggio severo, tagliente, rude e portato in maniera rozza, però è la verità. E se voi credete umilmente quello che avete chiesto, che lo ricevete, non permettete mai che niente vi spinga via da quella strada dritta. Rimanete proprio là. No matter how much I'd preach, whatever I'd do, or whatever any man would do, it'll never take effect till you accept it as your own personal property. Non importa quanto io predichi, quello che io faccia o cosa un uomo faccia, non farà mai effetto finché voi non l'accetterete quale vostra proprietà personale. You believe that with all your heart, everything that you have desired, if you've confessed your sins, God has forgiven you. Amen. Don't you never doubt it no more. Credetelo con tutto il cuore, ogni cosa che avete desiderato, se avete confessato i vostri peccati, Dio vi ha perdonato, non ne dubitate più. If you're a backslider, you've been taken back this morning. If you need the Holy Spirit, then be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Se sei un apostata, stamani sei stato riportato indietro. Se avete bisogno dello Spirito Santo, allora siate battezzati nel nome di Gesù Cristo per la remissione del vostro peccato. That's God's word. He will not alter it for no church, no denomination, for nobody else. It must be that way. Amen. We got to meet His requirements. Thank you, Jesus. Not the church's requirements, His requirements. That's what we must do. Quella è la parola di Dio. Egli non la modificherà per nessuna chiesa, nessuna denominazione, né nessun altro. Deve essere in quel modo. Dobbiamo soddisfare i suoi requisiti, non i requisiti della chiesa, i suoi requisiti. È quello che dobbiamo fare.
If he said the prayer of faith shall save the sick if you're sick, I've prayed the prayer of faith for you. Amen. You've prayed it in your own heart and believe it. Accept it. Stand pat on it. It'll have to be that way. Nothing can take it, no matter how gloomy it looks. Egli ha detto la preghiera della fede salverà il malato. Se siete ammalati, io ho pregato la preghiera della fede per voi. Voi avete pregato nel vostro cuore e credetelo, accettatelo, state saldi su ciò. Dovrà essere in quel modo. Nulla può toglierlo, non importa quanto sembri oscuro. You say, well, it might look like I'm still sick. That doesn't happen. It's just angels' wings gathered together. Amen. That's all. It's God in a form of blessing. Dite, bene, potrebbe sembrare come se fossi ancora ammalato. Quello non sono solo ali di angeli che vengono insieme, questo è tutto. È Dio in forma di benedizione. It looks gloomy to you. Draw a little closer to it and look at it again. See if it ain't God standing there, keeping His word. Vi sembra buio? Avvicinatevi ancora un po' di più adesso e guardatelo di nuovo. Vedete se non è Dio che sta lì, che mantiene la sua parola. As we have our heads bowed, I'm going to turn the service to Brother Neville, our pastor. Ora, mentre abbiamo i nostri capi chinati, passerò il servizio al fratello Neville, il nostro pastore.